Nooo Allora, ci siamo persi, grazie a Marco Siamo nelle campagne dette culture in italiano Marco ha detto anche Polo Ha detto anche Polo Positivo, negativo Guarda come abbiamo morti Abbiamo morti Che sei Ruhut Queste sono le prime forme di vita che vediamo dopo Si è vero, questa bella casetta dell'epoca pre-matrimoniale Una sette marbella Di quelle come non se ne vedevano da tanti anni Guardate che panorama Guardate che panorama Eccolo Non voglio un cazzo Guarda davanti lì Il panorama Ah Cugine Tachilli Cugine Tachilli Ciao ti saluta Mi hanno salutato? Cugine Tachilli Eh, per dire che ti ho detto Mi hanno salutato Cazzo sacco Eccolo Adesso possiamo trovare Nel frattempo Speriamo domencare le mani in questa cosa Vediamo tante olivare Un secondo Ritorniamo Ci siamo imboscati Dove siamo qui? No questa è Tissana mia Dove siamo qua, animale? A Tissana Tissana suo Ok E comunque c'è la curva E me lo ricordate? Tissana by night Eccolo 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 Si chiama Monte Mammi Conte Mammi Conte, bravo Vengalo